È un grido forte e deciso quello che si solleva dalla protesta degli studenti in corteo. I ragazzi dei licei agrigentini urlano compatti i loro diritti, minacciati dai tagli e dalle proposte normative del governo centrale. Tra le ragioni della protesta anche l'ingresso dei privati nell'ambito decisionale della scuola pubblica. Il timore degli studenti si scontra con il rischio di un incremento di disparità in merito all'offerta formativa, variabile per ogni istituto che godrà anche di un'indipendenza statutaria, avendo così la competenza di autoregolamentarsi, così come decretato dal disegno di legge Aprea. Presenti i maggiori istituti della provincia agrigentina, che sostenuti dai professori e dai sindacati hanno mostrato il loro dissenso e la loro voglia di difendere la pubblica istruzione. Crediamo che la privatizzazione della scuola e soprattutto i tagli nell'istruzione siano una sorta di violenza contro gli studenti, perché non c'è futuro senza delle basi di scuola idonea. Questa manifestazione è il fine di un ciclo fatto di autogestioni, di occupazioni, di assemblee permanenti. Questo per dire no ai tagli che sta facendo questo governo. Però noi non andiamo solo contro il governo Monti, noi andremo anche in futuro contro qualsiasi governo che va contro la scuola. Ci stiamo ribellando a queste regole che a noi non ci piacciono, vogliamo i nostri diritti. Abbiamo lavorato tanto per stare nelle scuole, perché i nostri genitori anche hanno lavorato molto per farci avere un futuro, quindi noi vogliamo evitare... Non vogliamo essere ignoranti praticamente, non vogliamo rimanere ignoranti, non vogliamo tornare indietro. Francesca Pullo, docente del Niccolò Gallo, anche gli docenti a sostegno degli studenti? Assolutamente sì. Noi siamo già in prossimità delle elezioni politiche. Avete sentito parlare qualche forza politica a favore e a sostegno della scuola pubblica? Noi abbiamo un futuro incerto e siamo qua in piazza assieme agli studenti e a alcuni genitori proprio per rivendicare un diritto sacrosanto e primario che è l'istruzione. Noi vogliamo che possa ripartire l'Italia ripartendo dall'istruzione, non dalla distruzione della scuola pubblica. Atmosfera dagli echi sessantottini, dove bisognava lottare con l'intelletto e con il fisico per ottenere diritti e parità. Oggi è un po' come allora. Gli scontri, le grida e le lotte gridate attraverso slogan che oggi hanno lo stesso significato morale degli anni delle rivoluzioni studentesche. Sempre loro e bersagli delle urla degli studenti, i politici e la loro politica. Politica e scuola sembrano sempre più due pianeti di due galassie differenti. Il caso Epia, in fondo, ne è testimonianza concreta e recente, e i disagi di queste e di altre scuole di certo non trovano aiuto nelle politiche di austerità.